Il piccolo asinello verde. Ciao, mi chiamo piccolo asinello e adoro mangiare l'erba. È la cosa che mi piace più di tutto. La mamma prova sempre a farmi mangiare qualcosa di diverso. Piccolo asinello, per favore, assaggiano almeno un pezzettino. No, grazie, rispondo io. Mangerò sempre e soltanto erba. L'erba è dolce, gustosa, aspre e succosa. Che profumo di verde e freschezza. Il mio cuscino è fatto d'erba, così appena sveglio faccio subito colazione. Quando ho la pancia piena d'erba, sono davvero l'asinello più felice della terra. Tutta quest'erba mi ha fatto venire una gran sete. Devo bere un po' d'acqua. Erba, erbetta, delizia verdina. Ti amo e ti adoro fin dalla mattina. Ti mangio di giorno, ti mangio di notte. Non posso pensare a delizie più ghiotte. Ma, che succede? Quello sono io e sono verde. Le mie orecchie, la mia pancia, le mie braccia, le mie gambe, la mia coda. Sono tutto verde. Sono un gigantesco ciuffo d'erba. Oh no! Adesso la mamma capirà che ho mangiato troppa erba. Cosa posso fare? Trovato. Coprirò il verde con un po' di fango e con queste foglie. Eh sì, nessuno se ne accorgerà. Sono un genio. Piccolo asinello, sei tutto verde, mi dice la mamma. Ecco, hai mangiato troppa erba. È il momento di assaggiare qualcosa di nuovo e scommetto che ti piacerà come l'erba. Non ci credo, non c'è niente di buono come l'erba. Beh, le arance sono troppo succose. Puh, puh. L'anguria è piena di semi. Brr, i broccoli sono troppo verdi. Puh, le mele, no grazie. L'uva, no. Le carote? Mmm, le carote sono buonissime. Così arancioni, croccanti, scrocchierelle, fantastiche. Mmm, le carote mi piacciono più di tutto. Tutte queste carote mi hanno fatto venire una gran sete. Devo bene un po' d'acqua. Carote, carote, vi amo e vi adoro. Carote, vi assaggio, vi scrocchio e divoro. Carote a merenda, carote col tè, nessun altro cibo. È più buono per me. Ops. Ciao, bambini. Ciao, bambini. Ciao, bambini. Ciao, bambini.